Lady Barbara Collection, 25 anni di grandi successi. 14 canzoni che hanno fatto la storia, ci hanno accompagnato in tutti questi anni e ci fanno vivere ancora grandi emozioni. E soprattutto un grande inedito dedicato al Papi, Tony il Papi. Lady Barbara Collection, dal 1990 al 2015. 25 anni di grandi emozioni e di grandi canzoni. Tony il Papi, Aosta Mia, Mareina, Un Angelo di nome Karol, Zoa de Notre-Terra, Si Franconten, Pink, Coeur Val d'Ottene, La Fortresse, Lo Carneval de Montagne, Let It Be, Let It Be, Avant l'Inarpa, Mei Paesi, Danse Val d'Ottene. 14 grandi canzoni che trovate sul CD Lady Barbara Collection. Lady Barbara Collection lo trovi nelle serate musicali e danzanti firmate Lady Barbara.